però se lui l'ha preso speriamo che lo faccia fuori no questo se la sta cavando bene la sta facendo giro giro su un letto con i kill io voglio trovare la botola grande ce l'ha fatta ha scappato come ha fatto c'è divincolato ok come l'ho detto si è detto un lamento lascia perdere che è il tizio c'è il chilone vicino non ci penso proprio sto riparando un generatore mi fai bene è ancora lì si è ancora lì mh merda oh che sta dirigendo verso di te credo sì la sento la stronza dopo di accanto occhio corvacci malefici grande wow l'ha ripreso che ansia sto giocato è andato è andato sei da solo sei sicuro ma dovrei trovare la botola si lascia perdere i generatori vai a cercare la botola eh cazzo dice niente se fai il generatore farli scoppiare e a quel punto sei finito no non me ne frega niente adesso della cassetta vaffanculo devo vedere in quei bagni magari canta perché canta ancora laggiù vedete in fondo la vedo io adesso che sono l'ultimo eh la vedo ah la vedo no si io la vedo da lontano l'ho vista infatti speravo che non abbia visto lei c'è un tempo si ha vinto lei se non sbaglio vincito ah si ah giusto però non ti affidare è molto lunga la partita quindi non chi è che strilla quella è la botola no vero questa non è la botola maledetta vaffanculo corvace di merda tranquillo non gli dà la notifica no no perché a parte il fatto che c'è un'abilità che gli dà la notifica però li sente solo li sentirà se lei rimane sempre nella stessa parte forse l'ha trovata lei la botola e vuole evitare che io ci vada forse può anche darsi qui c'è un generatore mezzo avviato in giro eh lo so questo è no sei da capo questo proprio da capo eccola la stronza qui comunque hai già cercato la parte chi era lì accanto lo so non impanicarti è verso il centro il centro dell'universo dove stai guardando adesso sì avevo visto un bagliore un baluggini rosso l'ho visto anch'io io c'ho la tua visuale quindi ah già qua non c'è la cazzo di botola non è giusto che non mi dicano dov'è sarebbe troppo facile adesso ho già resistito fino a qui me lo sarò un po' guadagnato qui abbiamo cercato mi sa vero no e anche perché un'acqua in dubito che ci sia mi pare un po' troppo accolata la cosa per che ci sia la botola io sono già passato poi di qua devo andare a vedere no e non cantare brutta sei brutta qua qua prima dove avevo scovato il oh oh perdita qua prima dove avevo scovato il questo corridoio alla shining non guarda di quell'ufficio lì la sento la stronza la sento il problema è che ti ha visto scappa dove cazzo scappo dovunque ma non lì non accanto al killer grazie prego ma che l'ha inseminata adesso ho perso completamente non so dove sono sarà giù no no non sembra nulla mai nello scappuccino del killer la colla qua ci siamo stati dove diavolo era quella maledetta botola mamma mia te stai fermo lì corvaccio ora che killer abbia trovato la botola sì quindi rimane l'intorno dici è qui dove ti aveva trovato sei più meno dove ti aveva trovato prima quindi caso la botola è stata tenendo d'occhio la vista è in fondo quella zona qui è lì nell'angolo si l'ho vista probabilmente là c'è la botola infatti è lì la botola dove ha girato l'angolo appena riesci a finire appena girato l'angolo ciao bello grande è andata molto bene spero che tu lo sappia soprattutto perché c'eri te si ho avuto anche un trofeo due trofei bene ti è andata dannatamente bene comunque sono stato bravo però dai si si ammazza scusami non sono molto non sono molto convinto sul ho salvato una volta uno ho riparato due generatori comunque è bella mostra alla fine a rubare